Vi invito ad aprire la parola del Signore nella lettera ai Colossesi, capitolo 4, dal versetto 7 fino al 11. Oggi è la nostra penultima predicazione di questa serie, Radicati in Cristo, pienezza e speranza. E oggi, mentre io meditavo in questo brano, il Signore ha parlato tantissimo al mio cuore, perché se facciamo una lettura in fretta, siamo propensi a pensare che qui è solo una parola di saluto per quella chiesa, dove Paolo ha detto alle persone che erano con lui, ma se facciamo una lettura piano piano, abbiamo tante cose da imparare da questi versetti. E oggi credo che la parola del Signore ci insegnerà come la grazia trasforma uomini comuni in strumenti straordinari. Come la grazia trasforma uomini e donne comuni come noi in strumenti straordinari. Leggiamo la parola del Signore, Colossesi 4, dal 7. Dice così: tutto ciò che mi riguarda ve lo farà sapere Tichico, il caro fratello e fedele servitore, mio compagno di servizio nel Signore. Ve l'ho mandato appunto perché conosciate la nostra situazione ed egli consoli i vostri cuori. E con lui ho mandato il fedele e caro fratello Onesimo, che è dei vostri. Essi vi faranno sapere tutto ciò che accade qui. Vi salutano Aristarco, mio compagno di prigione, Marco, il cugino di Barnaba, a proposito del quale avete ricevuto istruzione, se viene da voi, accoglietelo. E Gesù, detto giusto. Questi provengono dai circoncisi e sono gli unici che collaborano con me per il regno di Dio. Preghiamo ancora una volta. Padre Santo, abbiamo letto la tua parola. Questa parola, Signore, è preziosa. Questa parola è vera. E questa parola, Signore, è potente per parlare ai nostri cuori. Così, Padre, noi ti chiediamo che ora ogni voce della nostra anima, del nostro cuore, possa essere chiusa e che possiamo, Signore, essere attenti alla voce del Signore, che possiamo, Signore, sentire la tua dolce voce, Signore, che possiamo capire la tua parola. Aiutaci, Spirito Santo, perché noi non siamo capaci di capire questa parola. Aiutami, Spirito Santo, perché io non sono capace di insegnare la tua parola. Abbiamo bisogno della tua grazia e della tua potenza. E così noi ti preghiamo, nel nome di Gesù. Amen. Fratelli, immaginate la scena. Siamo a Roma. Questa parte è più facile da immaginare. Solo che siamo a Roma intorno all'anno 60-62 del primo secolo. Non siamo in un palazzo imperiale, tra marmi e banchetti.
Siamo in un luogo di reclusione. Lì c'è un uomo anziano, segnato dalle cicatrici di 1000 battaglie. Un uomo che porta nel suo corpo i segni del Signore Gesù. Quell'uomo è l'Apostolo Paolo. Egli è incatenato a un soldato romano 24 ore su 24. La sua libertà è limitata, ma il suo spirito vola alto. Sta concludendo una lettera alla Chiesa di Colosse, una lettera che esalta la supremazia di Cristo. Ma giunto alla fine, invece di chiudere frettolosamente con un semplice amen, come credo che io farei, Paolo apre il sipario del suo cuore e ci presenta ora la sua squadra, la sua team, coloro che lavorano dietro del sipario, coloro che sono importanti, ma probabilmente la storia non racconterebbe i suoi nomi. Perché spesso guardiamo Paolo, parliamo tantissimo da Paolo, questo grande apostolo, ma guardiamo a Paolo come un gigante solitario, come un Rambo spirituale. I bambini non lo sanno chi era Rambo, ma Rambo era quello che guadagnava una guerra da solo. Ma questo testo ci smentisce. Paolo non era un solista, Paolo era un direttore d'orchestra. Ele ci mostra che l'opera di Dio non è fatta di superstar, ma da uomini e donne, in carne ed ossa, con storie ferite, passati difficili, temperamenti diversi, cioè tutti lavati dallo stesso sangue, uniti dalla stessa missione. Così vorrei invitarvi a camminare tra i banchi di questa galleria di entrate. Guardiamo questi volti, ascoltiamo le loro storie, perché in Tichico, in Onesimo, in Marco, noi vediamo noi stessi e vediamo soprattutto la grazia meravigliosa di Dio. Così possiamo cominciare per Tichico e Onesimo, versetti dal 7 al 9. Leggiamo ancora una volta cosa Paolo ha parlato di questi fratelli. Tutto ciò che mi riguarda. Versetto 7, vi chiedo di lasciare sempre la Bibbia aperta, per favore. Tutto ciò che mi riguarda ve lo farà sapere Tichico, il caro fratello e fedele servitore, mio compagno di servizio nel Signore. Ve l'ho mandato appunto perché conosciate la nostra situazione ed egli consoli i vostri cuori. E con lui l'ho mandato il fedele e caro fratello Onesimo, che è dei vostri. Essi vi faranno sapere tutto ciò che accade qui. Per cominciare per Tichico, notate la bellezza di questa storia, perché Tichico non è l'apostolo che scrive la teologia, questo era Paolo, ma Tichico è il postino, il corriere che porta la teologia. Immaginate il viaggio da Roma a Colossi, c'erano circa 2000 chilometri.
Tíquico doveva attraversare mari in tempesta, strade infestate da briganti, montagne imperve. E cosa Tíquico portava nel suo zaino? Se aveva un zaino, portava la lettera ai Colossesi. Questa che siamo a studiare 3 mesi fa, 4 mesi fa. Ma non solo la lettera ai Colossesi, portava anche la lettera agli Efesini, portava la lettera a Filemone. Se Tíquico fosse stato infedele, se avete gettato la spugna a metà strada, noi oggi non avremo questi tesori nelle nostre vite. Tíquico ci insegna che nel regno di Dio non ci sono compiti piccoli. Forse troviamo il suo nome solo velocemente, ma questo compito che Tíquico ha sviluppato non era piccolo. Nel regno di Dio nessun compito è piccolo. Nel regno di Dio tutto che c'è sono compiti fedeli. E sa come Paolo definisce Tíquico? Caro, fedele e compagno. Probabile che Paolo è diventato questo grande teologo che tutti noi studiamo e diciamo il suo nome. Solo che Tíquico non cercava le luci del palcoscenico. Tíquico cercava solo di servire il suo Signore, non Paolo, Gesù Cristo. Tíquico ha capito che il suo lavoro era importante nel regno. Ma guardate chi è accanto a Tíquico. Il versetto 9 ci lascia senza fiato. Guardate o che Paolo dice di questo fratello. E con lui ho mandato il fedele e caro fratello Onesimo. Credo che questo nome non è strano per noi. Onesimo non era nato nobile. Ricordatevi della lettera a Filemone. Onesimo era uno schiavo. E non un semplice schiavo, ma un ladro. E un fuggitivo. Onesimo apparteneva a Filemone. Filemone era un leader della chiesa proprio lì a Colosse. Un giorno Onesimo rubò al suo padrone e scappò via. Fuggì verso la grande metropoli, verso Roma. Probabilmente Onesimo ha pensato di perdersi nella folla anonima, pensando lì nessuno mi troverà. Nella città eterna, Roma, nessuno mi troverà lì. Ci sono tanti miliardi di persone a quella città. Tanti miliardi. La storia racconta che a quel tempo Roma aveva 1 miliardo di persone. E non aveva una città migliore per non essere trovata. E sicuramente Onesimo ha pensato, lì sarò libero. Ma Dio ha un GPS che non perde mai il segnale. Nelle strade affollate di Roma, o forse in prigione, Onesimo incontra chi? Paolo. E l'incontro con Paolo diventa un incontro con Gesù. La grazia lo colpisce, il suo cuore di pietra viene spezzato. Adesso notate il miracolo. Colui che era uscito da Colosse come un criminale, ora vi ritorna come un fratello carissimo.
Fratelli, il Vangelo non nasconde il nostro passato. Il Vangelo lo redime. Immaginate il pensiero della Chiesa di Colosse nel vedere arrivare Tichico accompagnato da Onesimo. Credo che qualcuno ha chiamato accanto, ha detto: non è quello lo schiavo che ha derubato Filemone? E outro ha detto: sì, è lui, è tornato. Ma sa cosa è successo? Perché ora Onesimo non è più definito dal suo peccato, è definito dalla sua unione con Cristo. La grazia trasforma gli inutili in strumenti preziosi. Vediamo anche due fratelli. Al versetto 10 Paolo ha scritto: vi salutano Aristarco, mio compagno di prigione, Marco, il cugino di Barnaba, a proposito del quale avete ricevuto istruzione, si viene da voi, accoglietelo. Adesso Paolo menziona due uomini della circoncisione, due ebrei. Aristarco è quell'uomo della lealtà a ogni costo. Aristarco era un macedone di Tessalonica. Questo uomo era stato quasi linciato dalla folla a Efeso. Per che cosa? Per causa di Paolo. E ora, quell'uomo che era quasi linciato, dove lo troviamo? In prigione con Paolo. Mi sembra che Aristarco è quell'amico che entra quando tutti gli altri escono. Aristarco è quell'amico che arriva quando tutti gli altri vanno via. È colui che non ci abbandona nell'inverno della vita. E vi dico, fratelli, tutti noi abbiamo bisogno di un Aristarco nella nostra vita. Quello che non ci giudica per i nostri atteggiamenti. Quello che ci ama nonostante le nostre debolezze. Perché io sono sicuro che Paolo poteva essere questo grande apostolo, ma sicuramente Paolo ha fallito tante volte. E sicuramente Aristarco ha perdonato quell'amico. Tutti noi abbiamo bisogno di un Aristarco nella nostra vita. Ma la storia che mi commuove di più non è di Aristarco, è quella di Marco. Questo Marco qui. Chi era questo Marco? Ricordatevi, Marco era un giovane ricco di Gerusalemme. Sua madre aveva una casa grande dove la chiesa primitiva pregava. Quando Paolo e Barnaba partirono per il primo viaggio missionario, portarono con sé questo giovane Marco. Ma arrivati in Panfilia, le cose si fecero difficili. C'erano malattie, c'erano i monti del Tauro pieni di briganti, c'era la fatica. E cosa fece Marco? Scappò, abbandonò la missione, divenne un disertore. Forse Marco aveva detto: io sono troppo giovane da morire, io vorrei tornare a casa della mia madre, che non manca nulla, è una casa di ricchezza. E penso che Marco, fratelli, sapete perché non possiamo condannare Marco? Perché penso che io al suo posto potrebbe fare la stessa cosa. Aspetta, a casa da mia madre non manca cibo.
A casa da minha madre è calda. A casa da mia madre non manca nulla. Adesso sono qui, in mezzo a tante malattie, a tanti pericoli. Forse Marco ha pensato che la missione era una passeggiata di weekend. Ma sa cosa? La Bibbia racconta che anni dopo, quando Paolo voleva ripartire per il secondo viaggio missionario, Barnaba, che come dice il testo era cugino di Marco, Barnaba aveva un cuore più soffice del cuore di Paolo. E Barnaba disse: Paolo, diamo al ragazzo una seconda possibilità. Ma Paolo fu categorico: no, non porterò con me chi mi ha abbandonato nel mezzo dell'opera. E il testo dice, Atti 15, dopo potete leggere questo testo. Il testo dice che il conflitto tra Paolo e Barnaba è diventato così aspro che i due giganti si separarono. Paolo ha preso altri compagni di viaggio per andare a una parte e Barnaba per altra parte con Marco. Fate attenzione, Marco era un etichettato. Marco per tutti era un fallito. Agli occhi del grande apostolo Paolo, Marco era una persona inaffidabile. Ma guardate ora il testo. Siamo alla fine della vita di Paolo. E cosa Paolo scrive alla chiesa dei Colossi? Se Marco viene da voi, accoglietelo. Ma c'è una cosa che Paolo scrive più bella nella seconda lettera a Timoteo. Paolo scrive: prendi Marco e portalo con te perché mi è molto utile per il ministero. Che meraviglia! Dio di Abramo, di Isacco, di Giacobbe è il Dio della seconda possibilità. Paolo ha cambiato idea perché Dio ha cambiato Marco. Forse qualcuno da noi, fratelli, oggi possiamo avere fallito. Possiamo avere cominciato bene la corsa cristiana e poi abbiamo mollato. Forse ti porti dietro il peso di un errore dal passato, di un ministero abbandonato, di una promessa infranta. Ascolta bene la storia di Marco. Il tuo fallimento non è la fine. Se Dio ha potuto restaurare Marco, il disertore, e farlo diventare l'autore del Vangelo che porta il suo nome, Egli può restaurare anche noi oggi. Terzo e ultimo posto. Gesù giusto. Versetto 11. Paolo ora cita un uomo dal nome importante, Gesù, ma dalla storia sconosciuta. Paolo scrive: e Gesù, detto giusto, questi provengono dai circoncisi e sono gli unici che collaborano con me per il regno di Dio e che mi sono stati di conforto. Di questo Gesù, detto giusto, non sappiamo nulla, se non quello che è scritto qui. Questo uomo non ha scritto libri, non ha fondato chiese famose, ma ha fatto una cosa essenziale. Questo che dice Paolo. È stato un conforto per l'apostolo.
La parola greca che è tradotta qui è pareigoria. E da questa parola deriva anche il termine medico per indicare un calmante, un sollievo dal dolore. Paolo era in catene, Paolo era attaccato dai falsi dottori, molti dei suoi connazionali ebrei lo odiavano, lo consideravano un traditore della legge. Paolo si sentiva solo, ma c'era quest'uomo giusto. La sua sola presenza era un balsamo per le ferite di Paolo. Fratelli, il ministero della consolazione è potente. A volte non servono grandi prediche. Quello che serve in più è una spalla amica. Serve qualcuno che ti sia vicino nel giorno della prova e ti dica: non sei solo, sono con te. Viviamo in un mondo pieno di critici, ma Dio sta cercando tra il suo popolo consolatori. Dio sta cercando uomini e donne come questo Gesù giusto, che sappiano fasciare le ferite dei guerrieri stanchi. Per concludere, guardiamo questo quadro finale, questa galleria che siamo passati. Un postino fedele, Tichico, uno schiavo fuggiasco perdonato, Onesimo, un compagno di prigione leale, Aristarco, un giovane che aveva fallito ma è stato restaurato, Marco, un uomo silenzioso che porta conforto, Gesù giusto. Questa è la Chiesa del Signore Gesù. Non è un museo di santi perfetti, ma un ospedale di peccatori guariti che diventano collaboratori del Re dei Re. E io, fratelli, non posso finire prima di parlare da me. Anche io non sono in grado di essere qui oggi. Anche io non sono esperto abbastanza per essere un pastore, per essere un missionario, perché ho già fallito tante volte. E peggiore, credo che continuerò a fallire tante altre volte. Ma così come questi fratelli, un giorno il Signore mi ha lavato, il Signore mi ha perdonato, il Signore mi ha portato una nuova vita, e solo per questa ragione io posso essere qui oggi. Non sono le mie qualità personali, non sono le mie abilità, non è perché sono buono o perché faccio solo le cose giuste, ma perché sono un peccatore redento dal nostro Dio. E la domanda che vi faccio: qual è la tua storia oggi? Ti senti piccolo e invisibile come Tichico? Sii fedele, il tuo lavoro è visto dal cielo. Ti senti colpevole come Onesimo? Corri da Gesù, non scappare più. Ti senti un fallito come Marco? E alzati.
la grazia di Dio è sufficiente per ricominciare. L'unico requisito per fare parte di questa squadra di Paolo, questa squadra che aveva un schiavo, un ricco, un fuggitivo, un prigioniero, l'unico requisito non è la perfezione, è il perdono. È questo perdono che è stato acquistato a caro prezzo, non con oro o argento, ma con il prezioso sangue di Cristo. Se tu sei stato perdonato, tu devi fare parte di questa squadra e devi lavorare insieme alla Chiesa affinché il nome del Signore sia esaltato tra i popoli. Che lo Spirito Santo ci renda oggi collaboratori fedeli, restaurati e consolatori per la gloria del suo nome. Amen. Amen. Chiudiamo i nostri occhi. Padre Santo, grazie Signore per la tua parola. Grazie Signore perché lo sappiamo che noi non siamo in grado di essere le persone che pensiamo essere. Non siamo persone perfette, ma siamo restaurati dal tuo sangue. Siamo perdonati. Grazie Signore perché il tuo perdono ci ha fatto utili dal tuo regno. Grazie Signore perché non è la nostra storia del passato che definisce la nostra vita attuale. Quello che ci definisce è la vittoria sulla croce. È il tuo sangue versato per i nostri peccati. Perché ora il Dio che è creatore di tutte le cose ci vede attraverso Cristo e possiamo essere più bianchi della neve, non perché non pecchiamo, non perché non falliamo, ma perché tu hai lavato i nostri peccati. Grazie Signore, porta sempre questa verità ai nostri cuori e nel nome di Gesù che noi preghiamo.